Parco dei Colli Euganei e precisamente Battaglia Terme, la porta dei Colli Euganei. E stiamo per salire sul Monte delle Croci, qui alle mie spalle, per vedere un luogo affascinante con una storia molto molto originale. Si tratta dei resti di un monastero medievale che esisteva proprio in sommità di questo colle e noi andremo a vedere che cosa rimane oggi. A dire la verità, ora il sentiero si presenta in queste condizioni, diciamo abbastanza pulito, ma non era così fino a qualche tempo fa, perché tutto il sentiero era costellato di pietre tracchitiche che provenivano proprio dalla sommità dell'ex monastero che stiamo intravedendo. Quindi erano tutte pietre che facevano parte di quel contesto. Ora che non ci sono più, che probabilmente è il risultato del lavoro dell'ente parco, queste pietre, e che si vede ancora qualche cosa, ecco qua ai lati, magari potevano anche costituire una testimonianza storica. Sarebbe stato il caso di recuperarle, e invece a quanto pare non è così. Ecco, questo è quanto rimane di questo complesso monastico medievale del 1200. E tutto questo pietrame è il risultato della sua distruzione messa in opera circa una cinquantina d'anni fa dai cavatori. I cavatori che proprio sotto questo sito avevano aperto una grande cava che guardava proprio Battaglia e piano piano la loro escavazione si è portata a ridosso del monte, qui dove c'era il monastero, fino a farne crollare alcune parti e poi successivamente hanno ridotto quanto rimaneva in queste condizioni, fino a che, ecco, la loro attività è stata bloccata con l'approvazione della famosa legge che ha fermato le cave nei Colli Euganei 50 anni fa, giusti.
mentre ci inerpichiamo un po' bravamente su questo sentiero di distruzione, possiamo iniziare a raccontare la storia di questo luogo che, come dicevo all'inizio, è veramente molto originale, perché in questo monastero convivevano sia monaci che suore monache, ovviamente. Erano semplicemente separati da una chiesa che stava nel mezzo. Questa regola benedettina del beato Giordano Forzatè, che si chiamava Monaci Albi Padovani, si caratterizzava, oltre che per il colore bianco delle vesti, per alcuni dettagli, e cioè l'assoluta fedeltà al vescovo di Padova e l'adozione di un'antica consuetudine dei primi cristiani, cioè era aperto alla formazione di comunità monastiche doppie formate sia da uomini che da donne, viventi in ambienti separati all'interno dello stesso monastero. In tutta la provincia di Padova erano ben 23 i monasteri che hanno adottato questa regola. Il monastero più famoso, da dove iniziò tutto, era quello di San Benedetto Vecchio a Padova. In quegli anni quasi tutti i monasteri sul territorio dei Colli e della Bassa Padovana erano istituiti con questo criterio. Così anche per il monastero qua vicino, quello di Lispida. Dopo la morte del beato Forzatè, però, i dissidi insorti tra monaci e monache costrinsero il vescovo di Padova ad adoperare delle separazioni. Era l'anno 1259-60. Sì, si può capire che tipo di dissidi potevano intervenire. Infatti a Padova in quell'epoca c'erano 60 monache, femmine ovviamente, contro 6 o 7 maschi. Quindi è logico che litigi, questioni di potere, ma anche scandali sia nella gestione delle proprietà comuni e sia nei rapporti tra di loro, che a volte erano veramente fin troppo licenziosi. E dunque questa situazione, che non era certamente solo locale, ma riguardava tutta la provincia, portò in pochi anni al termine di questo esperimento di doppia convivenza, secondo quelli che erano i dettami della croce, e cioè del primo cristianesimo. E qui siamo arrivati al limite dell'area percorribile. Più sotto c'è il fronte di cava, la cava che è responsabile di questa distruzione. Qui 50 anni fa, poco più, c'era una ultima abitazione privata che è crollata proprio a seguito dell'escavazione selvaggia e gli abitanti hanno dovuto praticamente scappare, ed è da questa circostanza che è nato il Comitato Difesa Colli, quello che con la sua lotta ha praticamente creato il movimento ambientalista nei colli, che è riuscito a fermare i cavatori. Ecco, qui, proseguendo su questo sentiero, si arriva al monte Ceva, è il monte che oggi ospita la famosissima croce, quindi una croce un po' che rispecchia, ecco, il Golgota, diciamo così, che riguarda la storia di questo luogo. Fortuna ha voluto che il giorno che ho deciso di fare questa escursione ho incontrato lungo il sentiero proprio quella persona alla quale si deve il merito della vittoria sui cavatori, l'ingegnere Sandon Gianni, e quindi ne ho approfittato subito per porgli alcune domande. E questo era appunto la zona. Cioè tu dici che anche sotto questo verde c'è... No, diciamo che l'edificio, difficile dire dove cominciava esattamente, ma diciamo,
era sul versante quel che avevamo sulla sinistra. Stiamo parlando sempre del monastero, non della casa. Beh, la casa, che naturalmente era la casa, quel che restava di questo monastero, che appunto in particolare dall'800 in poi, che subiò modifiche. Sì, una grande casa che te vedevi subito che era una casa ovviamente con aspetti anche così storico-architettonici notevoli. Io abitavo a Gazignano, si favoleggiava molto di questo posto, si diceva che sotto il monastero c'erano gallerie, c'erano tesori, i tesori, non so, di villa egizia, del connubio monastero-convento. Ti risulta qualche cosa? Di preciso no, però sicuramente voglio dire, se sto luogo ha 1000 anni di storia, ecco, non è che tutto sia qua, questo che vediamo, per cui sì, qualche indagine ad esempio archeologica d'obbligo, ecco, d'obbligo. Qual è l'anno di presunta fondazione di questo E monastero? i primi documenti sono dal 1200 e qualcosa in poi, insomma. Già però sta Flavia Tasca, ecco, Paolo Bonaldi e altri che cominciano a mettere il naso, sì, come dire, a preparare il terreno per approfondimenti successivi, per cui per esempio speriamo, cosa che finora non si è riusciti anche ad avere qualche disegno di questo complesso, perché se dei disegni magari non specifici, ma per esempio disegni di tutta qua, questa fascia del territorio, e Monte Croce è sempre indicato sopra la nostra, ecco, vedi questo complesso, ecco, ma diretti non ne abbiamo, ecco, e sicuramente qualche parte che c'è, insomma. Ma voi pensate che concludiamo così semplicemente? Vi sbagliate di grosso. Ci sono ancora due particolari molto interessanti che ora vi racconto. Poi, quando il movimento benedettino entrò in crisi, che cosa successe? Successe che questo monastero fu ceduto ai frati camaldolesi di San Michele di Murano, Venezia. Questo San Michele compare un po' dappertutto a quanto pare, soprattutto in questo canale, ma c'è di più, perché se osserviamo l'orientamento astronomico, l'asse astronomico di questo monastero, andremo a scoprire una cosa veramente super interessante. E cioè che questo monastero era perfettamente allineato in asse con la chiesa di Santa Giustina a Padova e con la chiesa di San Michele in Isola a Venezia. In realtà nel Medioevo c'erano tantissime chiese che erano allineate secondo un asse astronomico, ma ce n'erano tanti a seconda del santo del giorno, oppure se si celebrava l'Assunzione della Vergine, oppure la Natività di Nostro Signore. Insomma, ce n'erano tante possibilità, e anche tra i benedettini questa consuetudine variava di caso in caso, e comprese le chiese dei benedettini in provincia di Padova. Però questo particolare orientamento del nostro monastero, e cioè dedicazione, anche se tardiva, all'Arcangelo Michele,
mi fa veramente stupire. Questo discorso dell'orientamento astrologico non è che sia stato inventato così per caso, già gli antichi greci lo seguivano, però con l'avvento del cristianesimo assunse un'importanza particolare, tant'è che fu normato addirittura nel 325 d.C., niente meno che dal concilio di Nicea, quello che è stato organizzato, pensate un po', dall'imperatore Costantino. Ecco. Il secondo fatto riguarda invece l'architettonica, e questa che era la denominazione, no, monastero delle Croci, dalla quale il monte stesso ha preso il nome, Monte delle Croci. E cosa riguardava? Riguardava proprio l'orientamento generale secondo il canone in uso per quello che riguardava i monasteri, e cioè nella costruzione degli edifici dovevano essere seguiti dei criteri particolari, e secondariamente per via di quella regola del monachesimo albi, come si vede da queste illustrazioni, che proponeva la scena sotto la croce sul Golgota. Lo schema tipico di costruzione è a croce, ragione per cui io credo proprio che questo spieghi perché il monte si chiama così, Monte delle Croci o Monte Croce. Bene, anche per oggi abbiamo concluso e mi raccomando, non perdetevi i prossimi video, e se questo vi è piaciuto non dimenticate di mettermi un bel like e magari anche un commento. Grazie a tutti e alla prossima!